Happy birthday Anna, welcome to the thirties, enjoy your travels, ciao! Tanti auguri Anna! Un bacio! Cara Annalise, sarò banale, tanti tanti auguri del tuo compleanno e per tutto quello che fai, sia te che il tuo grande Jens. Questo cuore, vedi, è per voi due, per tutto quello che fate e per tante tante scoperte che fate di questo mondo meraviglioso. Ancora tanti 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 auguri. Un grande bacione a tutte e due. Buon compleanno, baci, baci a te Gia. Ciao Patatona, buon compleanno. Assalamualaikum! Allora buongiorno Patatina, tanti auguri, siamo così come mamma ci ha fatti. Ecco, appena svegli e rincoglioniti. Io ho ancora le cacole attaccate agli occhi, l'amoruzzo se le sta togliendo, ecco tutto quanto a posto. È il tuo compleanno, quindi tanti auguri, cucciolona. E noi aspettiamo che tu torni per festeggiarlo insieme. Brava, e farci un bel girone alle tre cime di lavoredo. Tre cime di lavoredo, per esempio. Ok, quindi anche se siamo lontani siamo sempre vicini. Ciao Arnitta, ciao Patatata, auguri tanti. Auguri Anna, buon compleanno! Auguri Anna! Auguri Anna! Auguri Anna! Auguri Anna! Ciao Patatata! Ciao Patatata! Tanti auguri! Ciao Patatata! Noi ne spegniamo una, ma ci una devi spegnere trenta. Auguri Anna! Auguri Natale! Ero! Oh ecco! Ero! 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 for a small birthday wish at the breakfast table. However, due to strict time restraints you are getting the after breakfast view, unfortunately. But I hope that we get to meet very soon and that friends and family give you the amazing day that you deserve. Take care Anna, I love you. Happy birthday Anna, I hope you're having a great 30th birthday. I'm over here in the slopes. Have a good day, the weather's blue and everything. Okay, I gotta go now. But make sure that my brother takes good care of you and have a great birthday. Love you. Ciao Anna, tanti auguri da Londra. Ciao Anna, happy birthday on your day. I hope you have the best 30th birthday ever. And thank you for the first day. Bye bye. Anna, tanti auguri! Buon compleanno, bellissima 30enne. I 30enne come te non se ne vedono tutti i giorni. Ti ricordi questo posto? La lagoon di Camp. Come dice il cartellone dell'altro video, wish you were here. Eh sì, è quello che mi piacerebbe a me. Averti qui, avervi qui. Te e Jens. Ti mando un bacio grande. Questo è per te. Goditi Camps, c'è una marea bassissima ed è pieno di granchi schifosi. Divertiti, Anna. Un bacione. Prima che piova, mi sa che è meglio come vada a casa. Ciao! Bellissima. Auguri! Ok. Anna, Anna. It's the first time I wish something to someone in English for birthday, so be patient for me. Ok. So I am my walk with the tractor and I cut my hair finally. So I want to say you happy birthday. In Hebrew is mazal tov. And enjoy how much you can. And I'm very happy to meet you. and I hope to see you again. And that's it. Enjoy for your day. Happy birthday. Happy birthday. Auguri, Anna. Buon compleanno. Felicidades desde Valencia. Yeah. Allora, ti volevamo dire che hai vissuto questi 30 anni alla grandissima. Hai visto un sacco di posti. De fotos muy guai, por cierto. e niente, ti auguriamo il meglio e che gli anni a venire siano altrettanto fantastici e che tu possa vedere tutti i posti che desideri. Si chiude. Un bacione grandissimo. Ciao. C'è tutto per una ragione. Una ragione magari sei tu. Vesitos. Vesitos. Sorpresa. Ciao. Volevo mandarti un bel video con lo sfondo primaverile, col sole, invece qui niente da fare, continua a esserci lo stesso cielo grigio che hai lasciato. La stessa pioggia da giorni, non ne possiamo più. E quindi niente, mi sono arresa e lo farò in tenuta da lavoro, ovvero la vestaglia. Che dire, tu sei scappata dall'altra parte del mondo per liberarti di noi e invece abbiamo trovato il modo per starti accanto in questa occasione speciale. Spero che ti faccia piacere. Ringrazio il tuo amoroso per questa fantastica idea. Beh, i fatti di C30 sono arrivati, però sono sicura che se c'è una persona che resterà sempre giovane dentro, quella sei tu. Quindi non ti preoccupare delle rughe o di invecchiare. E l'unico augurio che ti posso fare è quello di rimanere sempre entusiasta, come sei stata finora, sempre curiosa nei confronti della vita e del mondo, di continuare a sorridere perché non sai il bene che fai alle persone che ti stanno accanto, quando sorridi, quando ridi, sprizzi simpatia e solarità da tutti i pori. E niente, ti auguro tanti altri anni a venire così, sempre spumeggianti e stupendi e resta sempre come sei, non cambiare mai che sei bellissima così. Ti mando un grande abbraccio, un bacione e tanti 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 auguri. Ciao! Tanti auguri da me e da Lincoln. Grazie a tutti i nostri anni a venire, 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 Happy birthday dear Anna Happy birthday to you Ett fyrfaldigt leve för Anna Hon leve Hurra! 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 Pamm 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 Love you Anna! See you soon! Bye bye! Ciao Anna! Tanti auguri di buon compleanno! Happy birthday! Un bacio! Buoni trent'anni! Sei vecchia come mia sorella! Ciao! Ciao Annalisa! Auguri! Auguri per i tuoi trent'anni che hai trascorso così intensi e laboriosi Ti daranno soddisfazione Noi tutti qui abbiamo raccolto tutta la felicità che potevamo da questa mattina E ora te la stiamo inviando con un piccione viaggiatore Che sicuramente ti raggiungerà da qualsiasi parte del mondo tu sia Di cuore da parte di tutti noi auguroni di buon compleanno Viva i tuoi trent'anni Anna Lisa! Tanti auguri Anna! Feliz cumpleaños! Estamos muy contentas de haberte conocido E nos vemos super pronto en l'Octoberfest! Un beso! Un beso, un bacchio! Bye bye! Adiós! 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 Adiós, vai! Anna Lisa! Ciao! È il tuo compleanno! Ti facciamo tanti auguri con il cuore! Ricordiamo tutti i momenti di quando eri piccolina con le tue fotografie! Ciao! Buon compleanno e buona festa! Ciao! Ciao amore mio, sono qua con la nonna che vogliamo festeggiarti e allora eravamo un po' che ci mancavi abbiamo deciso di fare la festa per l'analisa noi qui da soli, quindi guarda cosa abbiamo preparato abbiamo messo la musichetta di sottofondo Emiliano Toso, abbiamo messo le tue foto di quando eri piccola guarda se non sei uguale che ridere, guarda questa del pomodoro mi fa morire e poi hai avuto il grande privilegio di conoscere la zia Cisa, poi fiore fra i fiori hai cominciato ad andare in gironda, beccati quella della betulla è uno sballo, guarda che fiore bellissimo, sempre più grande e poi qui c'è quando facevi un po' all'asinello con la nonna che hai già il naso nella torta, beh qua è il finale meraviglioso ben meritato, qua è il giorno storico del tuo compleanno, i fiorellini ti abbiamo messo, abbiamo messo la candelina, la torta, abbiamo preparato la bottiglia con tre bicchieri per far finta che ci sei, ho fatto la torta di pane anche se non ti piace però è bello e questo è un po' quello che volevamo, volevamo farlo all'aperto ma purtroppo Biella immaginati piove, vedi la nonna con tutto quanto l'ambaradà e che dire tesoro lo so che arriviamo in ritardo, la tua festa era ieri almeno 20 ore fa, ma quindi i tempi sono quelli che sono, almeno ti godi un attimo questa cosa un po' strana che abbiamo fatto per te, come vedi fuori piove come al solito e quindi anche se le piante cominciano a fiorire beccati la camellia che meraviglia, il giardino, qui c'è anche il nonno con i suoi fiori anche lui, e che dire, ti salutiamo tutti? 1, 2, 3, 4 All our troubles, we're late to restate, we wish we could come back to these days, these days Oh, I know, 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 I know,